Adesso c'è il grido di battaglia, ragazzi, tutti cari, chi sono? Ciccolini, mettiti un burro, metti in mezzo. Uno, due, tre, vittusca, segretario, all'è! Ecco il grido di battaglia. Aspetta, metti in qua. Aspetta, metti in qua, aspettati. Non sta la ruba nessuno, sta carretta. Ecco, ce l'è entrato in campo. Aspetta, metti in qua. Grazie.